è un artista di rottura, penso che mi sorprende sempre vedere come sa parlare anche oggi lo garantisco perché sono un po' di anni che ho l'onore di fare il mio tentativo con il grande Domenico Modugno e vedere tantissimi giovani anche innamorati di Domenico Modugno e non è da tutti, non è saper parlare anche oltre il proprio tempo e continuiamo a parlare di lui con queste parole soffiava il vento quel pomeriggio del 9 gennaio 1928 il mare picchiava furioso, frustava gli scogli, scempiava le alghe alle ore 15 a Polignano a mare in piazza Minerva 5, oggi piazza Caduti di Viafani nasceva l'Uvola d'Oro dell'Adriatico il padre Vito Cosimo, polignanese da sette generazioni, tirava a campare con un noleggio di rimessa la madre Pasqualo Russo, di origini conversanesi, si arrangiava in quel trivani con bagnetto e cucina all'aperto ambedue sognavano un figlio ragioniere e invece sopportarono un pargolo scriteriato era un bambino terribile, una pestilenza di quelle stratosferiche l'asserzione è comprovata dalle numerosissime testimonianze di tutti i primi compagni di giochi non appena le gambe glielo concessero si guadagnò subito il titolo di Attila di Piazza Minerva e il prossimo pezzo un pochino fa riferimento a questa parte birichina di Domenico Modugno e infatti stiamo parlando del Marenai, Donne e Guai contenuto anche nell'omonimo film del 1958 protagonisti Ugo Tognazzi e Raimondo Vianello Marinai, Donne e Guai Grazie Applausi Grazie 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 Marinai, donne e guai, quando arriva l'equipaggio Vanno tutti all'arrabbaggio, i ragazzi al gare Marinai, donne e guai, in ogni porta c'è qualcuno Che si asciuga un lacrimone, salutando da laggiù Sotto capo ci perdoni, maresciallo per favore Dopo mesi da domani, questo è il me che si può fare Marinai, donne e guai, quando arriva l'equipaggio Vanno tutti all'arrabbaggio, i ragazzi al gare Marinai, donne e guai, in ogni porta c'è qualcuno Che si asciuga un lacrimone, salutando da laggiù Marinai, in ogni porta c'è qualcuno Che si asciuga un lacrimone, salutando da laggiù Marinai, donne e guai, e la ronda gira a gira Per poterli sorvegliare, questi diavoli che è il mar Sotto capo ci perdoni, maresciallo per favore Dopo mesi da domani, questo è il me che si può fare Marinai, donne e guai, in ogni porta c'è qualcuno Che si asciuga un lacrimone, salutando da laggiù Marinai, donne e guai Ho, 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 ho Ho, ho, ho Ho! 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 Marina, donna e guai Marina, donna e guai Donna, donna e guai